Ebbene a tutti ragazzi, io sono Ciletto Lotto e benvenuti oggi in questo nuovo video. Oggi siamo su Granny Capitolo 2, oppure Granny Capitolo 5, lo dovete chiamare. Però oggi vi devo raccontare una storia prima di iniziare. Ero a chi è che non conosce il campetto Santo Spirito, dove io stai là che faceva un caldo bestia dalle 9 alle 12 e mezza. Ero rimasto io, su un maschio, solo, e due femmine. L'ultimo bambino a lasciare il piede in quel parchetto sono stato io. Cioè, sono stato lì per tre ore. Per tre ore. Però ora mettiamo Play Grump a prima, perché è troppo difficoltoso con tutti e due. Lo ha in casa. Con il gran paio è più easy. Easy peasy. Day one. One day. My name is Day. Sembra che mi sono fatto. Oh no, dove sei? Day one. Day one. Nonno. e questo è bastardo un po' di senso extra Non so se portarlo ancora Vabbè, ci vediamo su un altro gioco Un attimo Buongiorno a tutti Oggi siamo Abbiamo fatto una parte piccola di Granny Però Mettiamo un poco di paura Ho capito che succede Io sono proprio su Granny Però è meglio portare questo Se carica Alleluia Caricato Ma da quanto tempo che non lo apro Cosa ne sono perso 56 brawler Come cazzo fa Vaffan Gionetto Il cazzo è Gionetto Devo migliorare un sacco di gente Lo giudio è di fare una bella sopravvivenza E non Eh ma io la voglio fare in due Volare il buro A quanto tempo Tengo sto brawler Perché è veramente illegale In sopravvivenza Spacca tutti Arriba Arriba Piung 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 Ti uccido Facciamoci coraggio Dove metto forse Dove metto forse Eeeh No Parabam Io Pem Dove sta No mi ha fattuto Attenzione A quello che ti fa l'agguato Ti fa l'agguato Ce l'ha super Quello Ce l'ha super Ho dato un botto D'anni E non gioco a sto gioco Sono più bravo Ora muori Siamo quattro squadre rimanenti Pattulliamo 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 male Spaccappo Scappo Scappo Stavo morendo Morì Piung Pam No Caspita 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 No muoio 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 Male Male No Vabbè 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 Siamo un giocatore Per me Molto forte Gratuita Cosa Gratuita Non cassa Gratuita Come al solito Ah Non ho messo pure Mi sa Delle nuove Skins Cassa Bru Ma proprio Niente Ma come Sono 30 giorni 30 giorni Speriamo 30 giorni 19 Chi è quello lì? Ah il gadget Sì Io tengo Lola Tengo un paio Di brulleri Io mi chiamo Ciro Brulsar Questo video Sta durando L'eternità Non è vero Caminiamo Un momento Sto rischiando Colpo secco Colpito Colpito Ready for my close-up? Scusate se sono stato zitto per un po', ma scusate, perché stavo un poco parlando da solo, non è vero, non parlo da solo io, sono un genio del male, chi l'ha l'ho, chi l'ha l'ho, oh, bastardo, bastardo, no males, no males, è males, Non ciò è male, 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 non Cilio è morta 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 Io si va Sappivo sapevo molto di fidarmi di questo ruler Cos'è successo Che cazzo ha creato sto club Cilo? Io direi di concluderlo dopo l'ultima partita Bene bene Stiamo con la cavo? Già vedo la skins Shot a tu Non volevo Chi è che sta qua dentro? Mamma mia Siamo un po' senti siamo Siamo un po' senti C'è chi sa usare I deboli I deboli C'è anche chi non li sa usare Si recupera Si recupera Si killa Mi sa che siamo la squadra più forte Sei pronti ad andare a rischiare Mamma mia Mamma mia Scontro finale Dov'è Dov'è? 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 Io direi di farci l'ultima partita Perchè poi possiamo concludere In bellezza Non c'è Comunque iscrivetevi al canale di FIFA mobile Anche Bombardino è forte Anche Bombardino è forte Cazzettino Cazzettino Se fa male Ma si ci fanno andare questi Arriva la pappa Prima Ma no No muoio muoio Ci muoio male Non ti fa sgamare Imbecille Prr Scurpa Oh non mi piace Questa sequazione Non mi piace Scurpa Qua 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 Ma nooo Tengo un supporto Supporto aereo Uh Prr Scurpa Prr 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 Sì Son troppo forti T��고 fatica Sono Troppo forte Mamma mia, siamo un po' sedenti. E mi sa che ci possiamo vedere in un prossimo video. E io vi saluto oggi. Ciao, ciao.